La gara più veloce del mondo Io soffro di vertigini Quell'aereo ha bisogno di aiuto, lo sapete? Sì L'importante non è quanto voli veloce, ma come voli veloce Puoi volare molto più in alto di quanto pensi Stratosferico! È pronto Ehi, guarda chi ce l'ha fatta Rusty Dusty Dusty Croppopper Il campagnolo Wow, tu sei Bulldog! Healy-ho! Mi chiamano i Shani Io sono il Chupacabra! Viveremo molte avventure Rideremo Piangeremo Balleremo Uh-huh! Probabilmente non insieme Non lasciare che nulla ti distragga È come un'alba dopo una vita passata nell'oscurità O come del concime fresco sparso su un campo di erba appassita No es cosa porti, amico Anche perché rappresenti tutti noi piccoli aerei Ma tu sei un'auto Ha seri problemi d'identità Credi di potermi battere? Flip swinger! Ti ha sperso con la mia mantella! Ritiene ti è svergoniato Quinto re di controllo, fatto! Torna nel New Jersey, salame! Guidasti, croppuppers! Sono incappato in una defenza! Sto precipitando! Commovente come storia di un povero cane bastonato Come Zanna Giolla! Quello non era bastonato! No, però era un cane Vai! Wow! Sì! Cosa? Oh, ragazzi, pessimo Midei! Midei! Grosso castello, via a destra! Ti devo la vita Ma stai piangendo? Io non piango, sono inglese Down, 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 down